5, 4, 3, 2, 1, vai pulito eh? 20 dopo piega rail, sinistra 5 piena, apre, destra 5 lunga, lunga piena, 150 con dosso, stacca prima del rosso, del New Jersey, stacca prima del New Jersey, sinistra 3 corda, tornante destro, bravo, fa la scuola così, bravo, fine muro, destra 4, in accenno sinistro, tieni corda, anticipa poco, destra 3 più più, 3 più più, 80 vai, alla stradina, sinistra 5, 30, stacca tornante sinistro, tornante sinistro, esci bene di qui eh? Dai, prima sei uscito piccato eh? Bravo così dai, destra 5 lunga, lunga tieni, e sinistra 5 lunga tieni, e sinistra 5 lunga tieni, 50, cartellino destra 3 tieni, corda, tieni corda, subito sinistra 2 eh? subito sinistra 2, 10, dopo inizio rail, tornante destro, tornante destro, apre, apre vai, sinistra 6 lunga vai, 80, stacca all'angolo del muro, sinistra 2 gira, 2 gira, 80, destra 4 o meno, al rosso tornante, alla fettuccia tornante destro, sinistra 3, apre poco, il primo inizio muro, sinistra 4 lunga, 20, angolo muro, destra 4 tieni, tieni, angolo muro 50, fine muro, sinistra 3 tieni, corda, tieni corda, sinistra 5, destra 4 lascia, alla fine del muro alto, destra 3 tieni, corda, sinistra 3 subito, e destra 5, lascia, destra 3, e inizio rail, sinistra 2 chiude, sinistra 2 chiude qui eh? Chiude eh? Occhio allo sconnessore, sinistra 5 vai, destra 4 occhio, esterno eh? occhio esterno, e sinistra 6 piena, sinistra 6 piena, destra 6, stacca il cartello blu, sinistra 3 tieni, corda, 3 tieni, corda, destra 3 doppia, inversione sinistra, inversione sinistra, leva, sinistra 4, e destra 5 lascia, occhio destra 3 tieni, corda eh? brutta eh? sinistra 4 poi, al primo cartellino, sinistra 4, e destro, e al cartellino bianco, sinistra 4 meno, 40, destra 3 tieni, corda, e alla rete, anticipa, sinistra 3 più più, 50 vai, fa e score, sinistra 5 piena, e sinistra 5, 30, stacca destra 3, stacca destra 3, destra 3 ancora, e sinistra 3 più, e destra 4, 20, destra 4 tieni, corda, subito sinistra 3 più, subito sinistra 3 più, in destra 4 stringe, frana, sinistra 4 meno, a rail, sinistra 3 chiude, chiude a rosso, chiude a rosso, destra 4 lunga lunga tieni, tornante destro, tornante destro, ritarda, sinistra 4 lunga tieni, corda, tieni, corda, e destra 3 apri, e destra 3 apri, sinistra 5 vai, sinistra 5 vai, 40, anticipa destra 3 più più, 3 più più, 40, sfiora, sinistro destro, sinistra 2, occhio alla staccata, e apri 3, prima di inizio rail, destra 3 più, lascia, lascia, e destra 3 tieni, corda, sinistra 3, alla rail, al buco del rail, destra 3, 10, sinistra 2 più più, apri 5, vai, apri 5, vai, 100, vai!